Gli anni 70 sono anni particolari perché vengono ricordati da chi li ha vissuti, soprattutto per gli eventi politici che li hanno contraddistinti. E quello è un decennio che comincia con la strage di Piazza Fontana, continua con le bombe fasciste, gli attentati sui treni e poi con il terrorismo rosso, culmina con il rapimento Moro nel 1978, quindi è un decennio che nella memoria di tutti, anche di chi non li ha vissuti politicamente, rimanda a quei fatti. Nel momento in cui lo giravamo non ci rendevamo conto che iniziava, che aprivamo le porte a un genere. In quel momento c'erano i rapitori, c'erano i rapimenti, quindi noi facevamo un film perché insomma la televisione non era come adesso dove c'era tutto e quindi quello che c'era molto in televisione non si poteva fare al cinema, anzi quello che erano gli spunti così che dettava la realtà italiana volta per volta, il cinematografaro cercava di fare il film su quell'argomento lì. Sicuramente era un momento talmente particolare della nostra storia per il quale appozzare tranquillamente sui fatti di violenza che succedevano durante il giorno era di una facilità estrema. Cominciava a esserci la delinquenza fatta in una certa maniera, dove l'escalation della violenza si vedeva uscendo per strada, insomma. Il grande valore di questo cinema era un cinema che era esportato in tutto il mondo. I'm a huge fan of those movies. I mean, it's funny because I've always considered that you know, outside of horror films, then when it comes to just action films, they were like the most violent subgenre ever. Era comunque un genere che era dedicato agli uomini. Nasceva dagli uomini, l'eroe era l'uomo, l'eroe era il poliziotto, quindi il genere partiva da un presupposto di maschio cazzuto e vincente. Le donne erano relegate al ruolo o di vittima, o di fidanzatina, o di moglie. Insomma, abbiamo fatto un po' scuola con questo tipo di cinema, come con il western all'italiano abbiamo fatto scuola in un altro genere. Umberto Lenzi, diplomato al Centro Sperimentale a Pieni Voti, autore di un cortometraggio di ambientazione pasoliniana, quali sono stati i tuoi registi di riferimento, i registi importanti per la tua concezione del cinema? I miei punti di riferimento non sono mai stati dei registi italiani, ma piuttosto registi americani, ma registi americani degli anni 30 e 40, direi che senz'altro Raoul Walsh è uno dei miei preferiti, e poi Samuel Fuller. Tutti i registi che hanno fatto una serie di film sulle situazioni di banditismo, di azioni che avevano dei pregi enormi, il pregio della duttilità, della sintesi narrativa, del montaggio dinamico, che hanno ispirato tutti i miei film. Infatti
Questo può essere uno dei motivi perché i film di cui stiamo parlando piacciono molto ai giovani registi americani, perché riecheggiano certi stilemi del cinema dei loro padri. È ora del rock and roll, ragazzi, forte! Ho dato una descrizione della violenza metropolitana che imperversò in Italia negli anni 70, cioè ci fu un'esplosione fortissima di violenza, sequestri di persone si susseguivano uno all'altro, poi le rapine nelle banche erano giornaliere perché ancora non esistevano tutti i sistemi elettronici per introdurre le persone una per volta, eccetera. In città la gente è terrorizzata, non si sente protetta. Riceviamo valanghe di lettere di protesta che ci domandano che fa la polizia per difenderci da questa delinquenza scatenata. La gente non si sente protetta dalla polizia. È vero, lo so. Ma neanche noi ci sentiamo protetti. Ci furono, specie a Roma, a Milano, a Torino, a Genova, delle fatti sanguinosi, eclatanti. Mi guardo intorno ma non vedo verità. Penso che un giorno tutto questo finirà. Qualcuno morirà, qualcuno piangerà, ma il giorno dopo il sole ancora lascerà. Son fuori al mondo gira, anche senza me gira. Nello specifico il mio film Milano Trema, che è il primo che ho realizzato, raccontava un po' le vicissitudini del tempo, che erano quelle ovviamente legate alla cronaca di allora, le Brigate Rosse, insomma in realtà si faceva vagamente un riferimento all'omicidio Calabresi e ovviamente anche a fatti che insomma nella Milano di quel tempo erano insomma quasi all'ordine del giorno. Io ho sempre cercato di dire a Corbucci e Amendola in fase di scrittura, cercate di rappresentare un po' anche l'Italia del momento, cioè di vedere chi è il giudice, chi è che fa la fila alle poste e chi è che poi magari in qualche modo cerca di dare giustizia a qualche misfatto di questo tipo qui, insomma, capisci? Quando Edomondo Amati mi chiese di fare un film sulla polizia, ed era da poco successo il fatto Calabresi, quando hanno ucciso il commissario Calabresi, prendemmo lo spunto da quello. Però per me l'ispirazione vera di un film poliziesco era Bullitt, Getaway. Ricordo che sul cittadino si ribella a Genova era da poco stato rapito il giudice Sossi e in uno dei miei inseguimenti con Rémy Julien, questo straordinario specialista degli inseguimenti francese, una pattuglia dei carabinieri che non sapeva che stavamo girando, che stava passando lì, vede questo inseguimento con gente che fa uscire delle armi dal finestrino. C'è stato un inseguimento, hanno bloccato, poi noi dietro col camera car, io sono saltato proprio dal camera car in corsa, andavo davanti alla gazzella, alla macchina dei carabinieri col ciak, è un film, è un film, è un film. Genova, straordinario. Genova mi raccontava la San Francisco di Bullitt, proprio era quest'idea della città sul porto. Poi io adoro proprio girare nel porto, proprio per questa sua poderosa immagine di ferri e di gru, di navi. È una cosa che aggiungeva al film un carattere scenografico importante. E poi anche i carruggi, i vicoli di Via Pre, quindi erano quelli irripetibili. E se posso raccontare l'aneddoto di quando siamo arrivati a Genova per poter girare dentro Via Pre, che era praticamente il Bronx di Genova, mi dissero: guarda, non entrare con la polizia, non farti dare i permessi dal comune, eccetera, vai solo da Don Vincenzo Pummarola. Dico, chi è Don Vincenzo Pummarola? Riesco ad avere questo contatto, eccetera, ed era il padrino, ma il padrino, cioè brando, forte, ma 85enne con una stretta di mano straordinaria, e il suo anello era perché Pummarola con Rubino.
e lui era il padrone di Via Pre. Umberto, siamo a Genova in Piazza Vittoria ed è una piazza molto importante, molto caratteristica per la città, lì c'è la questura e tu da queste parti hai girato una scena d'azione fondamentale. Cosa è successo, Betty? Capuano mi ha mandato un messaggio. Beh, devo precisarti che 30 anni fa, nel 1976, la piazza non era così. Praticamente non esisteva questo posteggio, la piazza era molto meno trafficata. Però noi abbiamo girato all'italiana, siamo venuti con una troupe ridotta e abbiamo girato praticamente la scena d'azione in 2 ore senza luce, avvalendosi della luce naturale e girandola con l'acrobata che l'aveva già provata con la motocicletta in un altro luogo. Quindi praticamente è una scena rubata ed è l'unico modo per sopperire alle difficoltà e per avere un risultato più attinente alla realtà. Milano era una città che aveva, diciamo, una periferia che sembrava tutto sommato il Bronx alcune volte, insomma. Le storie più importanti del terrorismo di quegli anni, oppure i fatti di cronaca più importanti, erano quasi tutti, parlano negli anni 70, soprattutto avvenivano molto al nord. Umberto, in questa zona che sono i Navigli, che è una delle zone di Milano che maggiormente si è trasformata dai tempi in cui tu giravi film, adesso è diventato un posto di locali alla moda, una volta era uno dei posti più popolari e proletari che ci fosse. C'è un angolo che è rimasto uguale, che è questo negozio di antiquariato, e qui tu hai girato una scena fondamentale di Milano oggi. Sì. È la prima scena molto crudele del film, quando Thomas Milian uccide 2 vecchi proprietari di questa bottega di antiquariato, entrano e parlano con il proprietario del negozio che è un clandestino fornitore di armi. Papà, ho bisogno di 3 rosari. Una novena? No, messa da morto. Maria da via il cul! Per impadronirsi delle armi senza pagare, Thomas con un colpo di mitra uccide l'uomo. Cosa te fa? Vigliacco! Escono insieme, si catapultano sulla Mini, la Mini si avvia a marcia indietro fino lì al vicolo delle lavandaie, gira a sinistra a tutta velocità e scompare. Quando la luna si specchia dentro il fontanone e le coppiette se ne vanno via, quanto sei bella Roma quando piove. Nella banda del Gobbo io ho riproposto un tipo di malavita tipicamente romana, e mettendo a confronto 2 tipi di delinquente. Monnezza, che è un delinquentello ladruncolo da 4 soldi che avevo già sfruttato nel film Il truce dello sbirro, e il Gobbo, che invece è un personaggio più sanguigno, che fa parte della malavita e che all'inizio del film ritorna dalla Corsica, dove è stato emigrato per qualche mese. Naturalmente nelle altre città il tipo di malavita era diversa. A Milano, per esempio, era una malavita più internazionale, questa di Roma invece era una malavita più casareccia, diciamo. Però sai tutta questa violenza? Ho paura. È già incominciato, secondo me. Ammazza che raffreddore. Me li dà 2 platea? Ecco a lei. Che è vietato, signori? No, signore. No, eh? Beh, se lo dici te. Sì. Ma che fai, disgraziato? Ah! E sbrigati. Ti è beccare questi ti è pure quest'altri. Andiamo. E levati! Al ladro! Ma che c'avevano a mano sti disgraziati?
Sti fide una mignotta, li mortacci tua! I've always loved those movies. I always wanted to go down to Rome sometime and make my own version, you know, of an Italian mafia movie or a hitman movie or a policier. You know, and all the cool guys are still alive, man. Thomas Milian, Franco Nero, you know. And I like, you know, those cool car chases and those little tiny cars all through the streets of Rome. Umberto, era molto bella la scena del cinico, l'infame e violento che hai girato in questa piazza, vero? Sì, era la scena in cui Maurizio Merli, il commissario, veniva a trovare lo zio, che era l'antiquario proprietario di questo negozio. Uscivano insieme e si avviavano verso un bar per prendere un caffè insieme. Pressappoco, arrivati a questo punto, vedevamo un killer con un fucile che stava per sparare sul commissario. Nel momento che il killer sta per sparare, arriva una macchina della polizia da questa direzione, una di banditi, e avviene un crash con un'esplosione di fiamme. Lo sparo, anziché colpire Merli, colpisce lo zio che cade riversa al suolo esattamente in questa posizione. Il killer ha il tempo di dileguarsi e rimaniamo sul cadavere del morto. In tutte le città io ho avuto dei set stupendi. Naturalmente quelli che mi sono rimasti più impresso, oltre ai set romani, questo dove ci troviamo adesso, e altri set proprio nella città, all'interno della città, quelli che mi sono rimasti più impresso sono i set napoletani, perché per esempio ho girato sulla teleferica di Mergellina, che era una situazione dal punto di vista figurativo molto interessante. In Naples, working in Naples was a curiosity. The noise level in the streets was, I mean, you couldn't close it out of the hotel room. They had 3 sets of doors, including one of metal, you know, on the windows. And still I have a recording. I taped the traffic in the streets, all that stuff. Even on the set, it was interesting. People would pass by, and of course they were told, don't pass by, but they'd pass by and they'd look into the camera lens like this, like, what's beyond that, you know? It was very difficult to kind of control the Neapolitans. I'm of a Neapolitan descent myself, so I felt, it was funny, you know? Ci puoi contare. Torino Violenta inizia con una sequenza, prima dei titoli di testa, veramente forte e interessante. Allora, qui siamo al Cinema Ideal, che è una delle sale storiche, il cinema teatro, uno dei più grandi di Torino. I malviventi entrano da questa e da questa porta, che sono rimasti identiche, si recano alla cassa, che all'epoca era laggiù in fondo, immobilizzano e sparano ad alcune maschere che sono nella sala stessa, rapinano l'incasso e se ne scappano via. E poi cominciano i titoli di testa Torino Violenta. Quel film ebbe un grande successo, soprattutto qui in città. Io vorrei sapere da te qual era il successo di questi film, com'erano le strategie di marketing e quanto contavano per esempio il titolo, l'evidenza degli attori, il flano sul giornale. Allora non esisteva la pubblicità televisiva ovviamente, quindi i veicoli di marketing si orientavano in 3 direzioni. Nei manifesti, negli affissi murali in città, sempre a 24 folli privilegiavano, perché erano molto grandi e potevano essere visti anche da chi passava in macchina o sul tram, poi dai flani sui giornali quotidiani e anche da alcune forme di pubblicità un po' estemporanea, cioè nella presentazione degli attori e poi ovviamente dei trailer che venivano proiettati nei cinema qualche settimana prima del film. Però a monte di tutto questo c'era la scelta del titolo. La scelta del titolo significava il successo o l'insuccesso di un film. Tant'è vero che dopo Napoli Violenta
Dopo Roma violenta è stato fatto Napoli violenta, poi Roma a mano armata, Torino violenta, Genova violenta. Naturalmente perché? Perché il titolo di una città abbinato all'aggettivo violento faceva naturalmente un richiamo sul cliente dei cinema. Sono intervenuto sempre, ti dico i titoli di cui sono autore assoluto. Roma a mano armata aveva una sceneggiatura intitolata Roma in segreto, non c'entrava niente. Roma a mano armata ho detto io. E il Truci dello sbirro era Carta bianca per un poliziotto, un titolo più cretino non lo potevano trovare. Dopodiché ho fatto un altro tentativo riuscito con il film Il cinico, l'infame, il violento, che aveva un trailer già impostato con il titolo originale della sceneggiatura, Insieme per una grande rapina. Io percepii che sarebbe stato Insieme per un grande insuccesso e allora lo cambiai nel cinico, l'infame, il violento e rendo grazie alla memoria di Sergio Leone. Merli, Milian, attori di questo calibro erano ben pagati e quindi incidevano abbastanza sul budget, anche perché poi avevano il loro truccatore personale, la loro sarta. Subito dopo venivano pagati gli attori americani che partecipavano una settimana, 2 settimane per consentire la vendita all'estero del prodotto. Ed erano nell'ordine Joseph Cotten, Arthur Kennedy e Barry Sullivan, attori di questa scena. John Saxon, che ancora oggi lavora ed è un bravissimo attore. Beh, 1 milione ogni pallina mi sembra giusto, no? Che ne dici tu, Carogna? Ti sembra giusto? Bel colpo, eh? I always realized that when I went to Italy, I was in a secondary position, and it didn't bother me one bit that Maurizio Merli was the star, or Milian, or who else, ever else. Later there were people whose name I can't remember. I was playing the secondary role or the partecipazione, you know. It didn't bother me a bit because by that time I was almost 40. My sense of being important had diminished in a sense of ego, you know. It didn't matter to me at all. John Saxon è un attore italo-americano che ha cominciato la sua carriera negli anni 50 come divo, come star della Universal, in quelle commedie leggere interpretate in coppia con Sandra Dee. Naturalmente poi piano piano è diventato un attore caratterista o antagonista, perché ha una maschera forte, ha una maschera abbastanza mediterranea, non è un americano, è una faccia italiana. Qui ha avuto una carriera splendida come antagonista di film di Stelvio Massima, Marco il poliziotto, ha avuto una carriera buona con me perché ha fatto Napoli violenta e poi altri film che ora non ricordo. Umberto Lenzi was somebody who was like a firecracker, you know. He was always speaking ad alta voce, you know, practically at times screaming. And I can't repeat what he was screaming very well, you know. When things weren't going right or somebody was goofing or they hadn't done something or, you know, I know the words, but I won't say them. In questa situazione abbiamo girato una delle scene più importanti del film Il cinico, l'infame, il violento, dove Maurizio Merli, che impersona un commissario, è come sempre l'antagonista di Thomas Milian, che impersona un delinquente, nella fattispecie il cinese. Merli è venuto a sapere che il cinese sta per rapinare una cassaforte di un edificio assicurazioni, che è questo a vetri che si trova sulla mia sinistra. E allora, per non passare però attraverso il corpo di guardia che a piano terra dell'assicurazione sorvegliava l'ingresso, passava attraverso quella finestra, l'ultima dell'ultimo piano, mettendo un tubo a pressione che andava dalla finestra fino al tetto del terrazzo, poi con una carrucola ed un piccolo seggiolino praticamente sospesi nel vuoto uno per volta, lui e il suo assistente passavano da questo edificio all'edificio dell'assicurazione. Naturalmente passando sopra il vuoto, 10 metri di vuoto e con il pericolo di poter cadere.
Allora avevo una macchina piazzata in strada che li riprendeva dall'alto e una macchina piazzata una volta in questa finestra e una volta sul terrazzo di fronte. È una scena molto pericolosa e che Merli l'ha fatta tutta senza controfigura, perché era uno dei pochi attori italiani che non aveva paura anche a rischiare qualcosa in scene particolarmente difficili. If you're going to talk about the different actors who were in the Italian policers and mafia movies like Henry Silva, Franco Nero, you can't talk about them without talking about the one actor that I think is more identified with those films more than any. It would be an actress, and that's Barbara Boucher. She is the first lady of Italian policers. Casco dai nuvole, non lo sapevo in nessuna maniera, sono lusingata. And then she was just so beautiful and so coolly charming in those movies, every single one of them, and so sexy in all of her nude scenes. Avevo questo costume solo fatto di perline dove faceva la ballerina dentro un night, no? E il set era chiuso e invece i paparazzi da qualche parte erano entrati. Il giorno dopo la foto di me ballando sul cubo, ero una cubista, erano su tutti i giornali. Beh, erano belli, quindi a me non dispiaciuta. Fernando era una persona molto dolce, molto semplice, molto amichevole, una brava persona, una persona con quale si lavorava molto bene. Ferdinando Di Leo, I love him. I really love this man. He is my all-time favorite Italian director. And he died about 2 years ago, and I didn't know it. I did not know it. Umberto Lenzi was a very hard-working guy. He was very intense. He was the most intense Italian director I ever worked with. Non si può fare, perché no? I used to tell him, Umberto, calma, calma, no che calma. Henry Silva è un attore che aveva già lavorato in Italia, però non aveva mai fatto un personaggio positivo, perché praticamente Henry Silva era il gangster, il killer per antonomasia, avendo questa faccia estremamente fissa, questi occhi che non sbatteva mai le sopracciglia, un po' una maschera di cera, o di cerone per dirla cinematografica. Però era un attore che aveva una imponente figura fisica e si muoveva assai bene. In questo film Milano Odia fu scelto per una partecipazione di alcune settimane perché il mercato estero richiedeva sempre la presenza di qualche star americana, magari sul Viale del Tramonto, ma insomma ancora capace di interessare i mercati esteri. L'unico personaggio che poteva fare era quello del poliziotto. Un poliziotto veramente con la sua faccia era qualche cosa di inusitato nella storia del cinema italiano, perché in genere i poliziotti vengono interpretati sempre da attori molto simpatici come Merli, Franco Nero. Milano odia la polizia, non può sparare, capito? Vuol favorire? Guardi, champagne francese, eh? Ah, mi hanno detto della gamba, eh? I played a detective who had a cane because I had been shot or something, and I had a cane, and oh, the story of the cane. Could have been a movie, this cane. I come on the set and I said, where's my cane? Oh, that's not my cane. Really? So I get in the, and I'm like this. They got a cane for a nano. A nano is a midget. So then everybody says, didn't you know he was? No. So then they got me a cane that was too big. And I said, what are you doing? So then I said, let me break the cane. No, we'll get another cane. This should have been the story of the cane, not of the movie. But anyway, we finally worked it out. It was fine. It was okay. Questa macchina qui? Le ho chiesto se è sua questa macchina.
La macchina? Ma insomma, vede mica che è in divieto di sosta. Senta, io devo fare la contravvenzione, va bene? Si decide o no? La sceneggiatura di Castaldi aveva delle indicazioni sul personaggio abbastanza precise e Thomas, che affrontava per la prima o la seconda volta il film poliziesco per la prima volta nella parte di un malavitoso, studiò attentamente, prima di iniziare le riprese del film, il carattere, la psicologia del personaggio. Devo dire che la sua espressione era un'espressione che gli derivava da come si montava prima delle riprese. E indubbiamente lui, per caricarsi, aveva bisogno di essere eccitato anche in senso proprio fisico, per cui beveva del whisky, prendeva qualche pillola, insomma aveva una carica che gli derivava anche da situazioni che poi lui dopo l'ha ammesso, ovviamente, non c'era niente di strano. Ma la espressività di Thomas nel film è una sua caratteristica, è un suo merito, non è che io gli potessi dare un'intensità, una sofferenza e soprattutto una capacità di passare dalla paura all'odio, alla situazione di viltà estrema o di aggressività come ha nei confronti dei ragazzi al bar, non è che gliele potessi dare io, le ricavava dalla sua esperienza di actor studio, perché come sai lui a New York aveva frequentato l'actor studio con Lee Strasberg. He had been in the actor studio in New York. The actor studio is where Paul Newman went, and the actor studio is not a school. The actor studio is a place where actors have to audition to get in. They audition once, and then they have to audition again. Prendi questa, tieni. Ma che roba è? Questa roba qui l'hanno inventata quelli che vanno all'università. Per noi che non ci siamo andati, così non ci preoccupiamo. Dai. E dai. Non la voglio. Sono sempre stato un po' una carta assorbente io, non avendo fatto scuole, quindi era una bella opportunità per conoscere vari segreti, sia da un punto di vista tecnico che da un punto di vista anche recitativo, perché insomma Thomas è sempre stato considerato uno dei migliori attori del momento all'epoca, quindi. Rispondi, Floriana! Assassino vigliacco! Assassino! Porco, l'hai uccisa! Hai ucciso mia figlia! Floriana, mia figlia! A scena ultimata tremai per qualche minuto, mi ricordo perfettamente questa cosa, mi impressionai anche un po'. Ma il rapporto con Milian lo ricordo piacevole, perché anche se lui spesso ha questo modo di fare un po' truculento, un po' barbaro, poi in effetti fu molto delicato. Noi avevamo delle scene di colluttazione abbastanza intense e lui era molto carino, quindi io ho un buon ricordo come del resto della troupe, come anche il rapporto che ebbi con te. Sai Marilu, ci sono tanti modi di morire. Uno così, ma dura poco. Un altro così, e dura ancora meno. Oppure potrei levarti gli occhi, e rimandarti da tuo padre con gli occhi in mano come Santa Lucia. Lui era un attore, veniva da esperienze con Visconti, con Bolognini, con Antonioni, con tanti registi importanti, e poi aveva un'intuizione proprio su quella che era la vita della borgata romana, perché la sua curiosità lo ha spinto sempre a fare delle ricerche in questo ambiente sottoproletario che è quello poi di Pasolini. Ecco fatto, 500 tu. Come ti chiami te? La Bira Galeazzo. Alla Bira Galeazzo, siccome c'è una lira, attacchi al cazzo. Alcuni elementi del personaggio proprio venivano da un'esperienza diretta lui aveva fatto. In particolare curioso, lui aveva una controfigura che si chiamava Quinto Cambi, era un giovane di borgata romana che aveva un banco di pesce a un mercato, il quale gli suggeriva tutti gli stilemi precisi di questi personaggi che poi lui ha messo dentro Monnezzo, dentro il Gobbo. Addirittura gli faceva una specie di impostazione del dialogo
perché come sai Thomas era un cubano e quindi il dialogo romanesco lo doveva solo afferrare, ma non poteva certo riprodurlo in modo corretto. And then he was in Italy making a lot of films, and then we got to work together, and he was already very Romanesque. I mean, he spoke to Romano, real Romanaccio, guys. You know, he talked that way, and apparently he had a huge following, and he was enjoying a great deal of success. Perché dai le soffiate a Savelli? A chi? Savelli. E chi cazzo è Savelli? Sta attento, Moretto, che la gobba non porta più tanta fortuna. Ah, se è per quello manca le corna. È buona questa. Il gobbo è nato da una mia esperienza personale. Quando ero ragazzo al mio paese c'era un macellaio del mattatoio che si chiamava Orlando ed era un gobbo però molto salace, molto spiritoso, sardonico, pieno di vitalità. Questo mi ha dato l'idea di proporre a Thomas un personaggio di questo genere, con queste caratteristiche psicologiche, e quindi facemmo il film e poi lo abbiamo ripreso nel film La banda del gobbo. Devo dire che il personaggio ha avuto una leggera differenziazione fra i due film, perché mentre Roma Man Armata è un personaggio cattivo, molto violento, diciamo sgradevole, nella banda del gobbo invece ho cambiato il registro, la cifra psicologica del personaggio è quella di un emarginato, di un uomo che lotta contro l'emarginazione, contro una società oppressiva, quindi ne ho fatto un personaggio sotto certi aspetti più accettabile. Bella battuta, mi ricordi mio fratello. Ermonnezza, lo conosci Ermonnezza? Angolase. La sceneggiatura del Trucielo Sbirro, quando mi hanno chiamato per la regia, era già stata scritta da Dardano Sacchetti, quindi l'autore di questo personaggio di Monnezza, un ladruncolo simpatico che si allea con un poliziotto, è di Sacchetti. Però io rividi la sceneggiatura sempre insieme all'autore e stabilimmo alcune modifiche sostanziali perché la parte, diciamo, di commedia non prevalesse troppo, ma mi resi conto che poteva essere una grossa svolta, anche perché venivo dal gobbo, da Roma Man Armata, dove lui faceva un personaggio estremamente cattivo, e per non dire del personaggio Giulio Sacchi di Milano Odia, che era di una violenza incredibile. E il film ebbe un suo successo, talché è stato fatto un seguito da Stelvio Massi, e poi ho ripreso il personaggio nel film La banda del gobbo. Mi vuoi proprio aiutare? Magari. È sempre difficoltoso far interpretare a un attore due personaggi nello stesso film. Ci sono degli esempi a cui mi sono ispirato, Lo specchio scuro di Siodmak, uno dei miei maestri. Tu ed io saremo sempre unite, per tutta la vita. Rammentalo, cara. Naturalmente si usano molti espedienti, per esempio delle controfigure quando uno dei due attori è di spalle. Ciao amici. Ci risiamo con lei? Oppure si divide il fotogramma con un mascherino in due parti e si impressiona prima un lato con un attore e poi l'altro lato con un altro attore. E voglio stare con te. E io voglio stare da solo, capito? Ma questo va bene quando l'attore interpreta due gemelli o due gemelle, come nel film Lo specchio scuro di Siodmak. Ma quando un attore come Thomas pretende di avere in un'inquadratura la barba vera e in un'inquadratura nessuna barba, il gobbo infatti non aveva barba, Monnezza aveva una barba e noi gli applicammo una barba posticcia. Bene, Thomas disse che con la barba posticcia non poteva girare perché si sentiva fuori del personaggio, e allora dopo 4 mesi ho dovuto con santa pazienza rigirare tutti i primissimi piani di Thomas, che si era fatto crescere la barba. Il poliziesco lo giravo con l'esperienza fatta nei western, quindi le sparatorie, gli inseguimenti, le scazzottate, l'azione intesa proprio come regalo al pubblico, mi è stata facilitata la via per realizzarla poi nei polizieschi dopo aver fatto tutta l'esperienza con i western. Fermi voi! Non fate una mossa! Una delle cose più curiose che mi sono capitate è proprio facendo l'indagine nelle banche, ecco, io mi recai anche nelle banche, che effetto fa quando viene un rapinatore per ricostruire? Fa un effetto che è finto, perché in realtà il vero
nell'immaginario collettivo non è mai vero, perché l'immaginario collettivo si forma sul cinema. Tutti contro il muro, forza! Dove andiamo gli altri? Andate contro il muro! E anche lì! E quindi la rapina vera, da quello che ho capito, era sempre un po' sciatta, un po' malfatta, non era così precisa come avviene nei film. Per cui ci fu un episodio in una banca di uno che fu ucciso perché, siccome non li prese sul serio, diede uno spintone al bandito e diceva "ma vale, mica carnevale". Questo è intimorito a sua volta, no? Per spietatezza. Spara un colpo e venne ucciso un poveraccio. In questi film che tecniche particolari usavi? Perché erano film in cui c'erano le componenti che dicevi tu, ma c'era anche tanta azione. Allora, in quale maniera tu cercavi di rendere questa azione frenetica? Usavo degli accorgimenti di carattere cinematografico, cioè ogni tanto cercavamo di aumentare leggermente la velocità della pellicola. E poi soprattutto usavamo la famosa Arriflex piccola, che permetteva di essere inserita sulle automobili durante gli inseguimenti, legata, e poi dava questa una verità, perché fare un inseguimento di macchine con un camera car, che è un attrezzo enorme che comporta una serie di persone, che va lento, era una cosa impossibile. Allora io adottai, forse per primo, insieme a qualche collega, fummo i primi, di sistemare l'Arriflex sul mezzo. Per cui quando tu vedi in Roma a mare armato e Napoli violenta una corsa di una macchina in mezzo alla città, la cinepresa spesso è a lato e inquadra la ruota, e c'è pure il rischio che vada addosso a un guardrail o a qualche passante, però questo dava una verità e un dinamismo impossibile ad aversi con i mezzi tradizionali. Questo è stato particolarmente apprezzato, questa nostra tecnica, dai registi giovani americani, Tarantino e i fratelli Coen, eccetera. Hanno visto che praticamente noi avevamo inventato una tecnica molto più spiccia, fatta appunto di trovate così estemporanee. The Italian policiers were just so brutal. All right, there seemed like no choreography. All right, the camera was just whipping around and zooming in and zooming out, whip pans all over the place, going out of focus, in focus. You know, it didn't matter. All right, you know. Il nostro Tarantino ci ha insegnato, a noi che gli abbiamo insegnato come fare i colpi in arrivo, lui però li fa con un sangue molto più rosso e schizzo molto più lontano. I cosiddetti colpi in arrivo, l'unico pericolo era quello lì di piccole bruciature, insomma, però si prendevano degli accorgimenti per cui stavi tranquillo, poi fra ginocchiere, cose. Poi i colpi in arrivo che si facevano con un preservativo pieno di sangue e messo nascosto sotto il vestito con una piccola carica esplosiva, con i fili collegati, per cui al momento dell'esplosione del piccolo colpo il preservativo si apriva, faceva esplodere il sangue e attraverso la veste stracciata veniva fuori una fontana rossa. Alcune cose mi sarebbe piaciute farle, insomma, a parte le cose di vertigine, soffro un pochettino di vertigine, però delle cose delle macchine sarebbe piaciuto farle. Non c'era controfigura, ho avuto la controfigura soltanto per alcuni passaggi in moto che erano particolarmente veloci e hanno preferito non mettermi a rischio. Prima di tutto le botte le ho prese tutte. Schiaffi, ai fin dei conti preferisco, perché mi dà la possibilità, proprio la realtà della scena. Tra l'altro c'erano delle scene appunto un po' pericolose per gli attori e ci sono sempre stati gli stuntman in Italia, i cosiddetti cascatori. Per esempio in Banditi a Milano c'era Julien Remy che è famosissimo, e io mi ricordo, siccome c'era un inseguimento abbastanza importante nel film, in questo inseguimento io ho chiesto se potevo stare in macchina, tra l'altro, e mi hanno detto di no. L'autista della nostra auto era un carabiniere travestito, ma ha fatto di quelle cose che io, guarda, se sono ancora vivo è perché ho proprio un cuore da forte. Ma lo sai che sfiorava, faceva delle derapate
passando davanti ai tram che manco se l'aspettavano. Tu capisci che i tramvieri, se vedevano questo, Madonna sapiente, cioè proprio guarda, quando abbiamo finito di girare, Gianmaria era verde, come l'Eschimo. Si era molto più giovani e incoscienti. Io ho girato delle sequenze di inseguimento di auto con Julien Rémy a Milano, in cui se ci penso quello che è stato fatto nel mezzo alla folla era sinceramente molto molto a rischio. La produzione di Milano Odia era la stessa del film di Sergio Martino, Milano Trema, e quindi fece venire in Italia questo Julien Rémy, il quale organizzò con tutta la sua equipe di stuntman francesi e con delle macchine preparate una serie di scontri cittadini e di inseguimenti, che ovviamente poi gli scarti sono stati rimessi anche nel mio film Milano Odia e forse, non lo so, magari anche dopo. Nei film di polizia ovviamente l'azione è sempre prevalente, quindi frenate, spari, salti hanno una funzione anche in questi casi abbastanza musicale, però il commento di per sé aiuta molto, perché tutte le scene di inseguimento, il ritmo della musica aumenta la velocità dell'immagine, la corrobora, la rende più significativa. Bisogna dare questo senso dell'azione sicuramente con dei tempi che sono molto articolati, molto rapidi e con una ritmica che sia piuttosto che rotoli, non so come dire, che abbia molti tempi dentro, per cui dà questa sensazione del movimento, e poi con dei riff musicali. Io usavo molto proprio i brass, l'orchestra a fiati, che è un'altra derivazione jazzistica della big band, diciamo, e i fiati hanno questa disperazione, gli ottoni, diceva il buon Flaiano che le trombe ricordano sempre le trombe del giudizio, insomma, e forse aveva ragione. Io ho avuto molta fortuna nei miei polizieschi, perché ho esordito con Milano Odia con Ennio Morricone, il quale ha fatto una musica ossessiva, ma molto cattiva, triste, ripetitiva, ma nello stesso tempo angosciante, e quindi è stata una grossa trovata. Ho usato un altro musicista a cui sono particolarmente legato, è Franco Michalizzi, perché con lui ho fatto Napoli Violenta, Roma in mano armata, tutti gli altri polizieschi, e devo dire che lui è riuscito in una chiave diversa a quella di Morricone a dare però una struttura e una dinamicità all'azione e all'immagine che raramente si trova nel cinema italiano. Sì, io ho inserito nei titoli di testa di Napoli Violenta, al di là del ritmico, al di là del nervosismo proprio di questa ritmica, di questo tema, un colore particolare, che è il colore un po' tipico di Napoli, la tarantella, il sole, non so. Te lo voglio fare risentire se vuoi. Ecco, qui parte il seguimento, la parte... Si mescolano due sapori
proprio per dare il senso del giallo, del poliziesco e dell'azione con qualcosa di ritmico, di martellante. E poi questa tarantella che dietro ogni tanto compare ridà, come dire, la località, ci rimette in quel clima. I love the scores, like the scores of Roma Madura Amata is a fantastic score. That's a great score. Credo che questa musica sia stata poi concepita anche in funzione degli strumenti musicali che apparivano sulla scena in questi anni 70, parliamo dei primi anni 70, per cui il mercato musicale offriva i primi sintetizzatori, nonché strumenti come il clavinet, il Fender Rhodes, strumenti dalla timbrica molto particolare, molto riconoscibile. Certamente la critica non tutta capì allora qual era l'elemento base delle mie opere. Ti condanno a morte per rapimento, violenza e strage. Ma senta, guardi... Commissario, un momento! Fermati! Ma cosa fa? La polizia non può sparare! Fermati! Fui accusato di fascismo perché descrivevo dei poliziotti che sparavano e che si facevano giustizia da sé a volte, io e i miei colleghi, ma tutto ciò ha poca attinenza con la realtà, perché voglio dire non c'era possibilità di adeguarsi a dei canoni tradizionali, era un momento di passaggio da un'Italia agricola, calma, tranquilla, a un'Italia invece che era sconvolta da una serie di circostanze nuove per quello che attiene alla malavita. Non a caso tutti i grandi malavitosi dell'epoca erano o ritornati dagli Stati Uniti o marsigliesi, come per esempio Albert Bergamelli, Berenguer, che io ho trasposto con leggere varianti nel nome nei miei film, Roma a mano armata, La banda del gobbo, Il truce dello sbirro. No, un momento. Se lei mi salva io le passo un'informazione preziosa. Riguarda Ferrender. Cosa? Lei non sa che Ferrender...